Non importa se sei magro o grasso, cosa conta se sei alto o basso? Se vuoi divertirti fai come noi. Puoi dirlo Pip, puoi dirlo Small. Aggrappati, poi dondola e salta su. Nasconditi, scivola e salta giù. Lanciati nel cielo e volare potrai. Grande o piccino è uguale, vedrai. Se vuoi divertirti fai come noi. Siamo Big e Small, siamo qui per voi. Vediamo. Sì, molto bene, è solida. Ascolta, le scale sono molto insidiose, Small. Se non ne hai mai usata una, ti spiego come si fa. Sì, allora d'accordo. Si appoggia un piede sul piolo più basso, l'altro su quello sopra e poi si mette la mano dove... Wow, bravo, complimenti! Sei un campione. Ce l'ho fatta! Sono salito sull'albero e tutto da solo! Oh, ti ringrazio, Big, per avermi permesso di realizzare il mio sogno! Grazie per avermi regalato un albero! Figurati! Ma che cosa ci vuoi fare? Ci farò cose importanti, Big! Non so ancora quali, ma di sicuro saranno molto importanti! Bene, ho capito! Divertiti! Finalmente solo, sopra un albero vero, tutto mio. E adesso che cosa potrei fare? Potrei scuotere i rami dell'albero in questo modo. Ma che cosa sta succedendo? Scusami, la vuoi smettere? Mi spieghi che cosa stai cercando di fare? Sto scuotendo il mio albero. Mi sa che è il nostro albero. Sì, mettila come vuoi, sarà anche il nostro albero, ma questo è il mio ramo. Quindi fammi il favore di andare a scuotere da qualche altra parte. Ecco fatto. Vedete cosa indica il cartello? C'è scritto ramo di Small, vietato l'accesso a Twiba. Mamma, è incredibile quanto amo il mio ramo. Lo adoro tanto. Sì, perché è tutto mio. No, non qui. No, spostati, trovati un altro ramo. Prova così. Vattene. Mamma, quanto mi diverto in compagnia di me stesso. Che bello. Adesso mi annoio. È vero, prima mi annoiavo, ma adesso un bel fenicottero rosa. Ok. Eccoci qua. Ci siamo. E adesso cavalco il mio bellissimo fenicottero sulla sabbia del deserto di... qualche posto che è nel deserto. Giddy up! Già, ormai stiamo cavalcando da diverse ore e siamo rimasti senza acqua! E se non troveremo presto un'oasi, finiremo in guai molto seri! Dai, forza! È la mia coperta quella? Cosa? Oh, Ruby, vieni su a vedere il mio ramo! Sei appena in tempo perché il mio fenicottero rosa sta per precipitare in un burrone! Un burrone pieno di serpenti! Voglio solo avere indietro la mia coperta. La prossima volta ti dispiacerebbe chiedere prima di prendere le cose degli altri? Maleducato! Grazie. Ramo di Small, è severamente vietato l'accesso a Twiba e a Ruby. Vediamo un po'. Carota, carota, erbaccia, erbaccia. Ciao, Big! Ehi, e tu che ci fai qui, Small? Pensavo che fossi sul tuo albero. Vengo proprio da lì. Ehi, ti andrebbe di venire a dare un'occhiata al mio ramo? Veramente adesso non posso, devo togliere le erbacce. Oh! E se invece smettessi e venissi a dare un'occhiata al mio ramo? Sai, è così divertente che stenterai a credere ai tuoi occhi, Big! Mi spiace, ma non posso, Small. Devo strappare tutte le erbacce dalle piantine di carote, altrimenti non cresceranno. Carota, carota. Oh no, erbaccia.
È vietato l'accesso a Twiba, a Ruby e ora anche a Big. E meno male che ho messo questo divieto, perché io adoro starmene qui tutto tranquillo da solo. Sul mio ramo. Da solo. Oh, sei ancora qui tu? Aria! Ciao, Ruby, come va? Ciao. Hai presente il mio ramo? Tu non ci puoi salire. C'è un cartello, sopra c'è scritto Ramo di Small. Vietato l'accesso a Twiba, a Ruby e a Big. Oh, pazienza, in fondo è soltanto un ramo, no? Ma no, che cosa dici? Non hai capito, non è soltanto un ramo, è una specie di casa ed è anche bella. Oh, beh, mi dispiacerebbe non poterti venire a trovare nella tua casa sull'albero. Oh, sul serio? Mi hai dato un'idea. Credo proprio che ci siamo, già! Ehi, la mia bella casetta è pronta! La mia casa sull'albero! Sull'albero! Super divertente! C'è nessuno laggiù? Guardate che se insistete potrei anche cambiare idea e farvi salire a visitarla! Però dovete chiedermelo almeno 10.000 volte! Avete sentito? Avete sentito tutti? Cosa stai facendo, Small? Sto traslocando. Vado sull'albero. Per cui mi sa che non ci rivedremo mai più. Forse. Ciao! Ehi, Small, fermati! Ma che fai con il nostro frigorifero nel carretto? L'ho messo lì perché ho costruito una casetta di legno sul ramo e adesso mi trasferisco lì. Già, ma tu sei così occupato che neanche te ne accorgerai, Big. Adesso devo salutarti. Addio per sempre! Si può sapere cosa gli frulla in testa? Ehi, secondo voi Small si sente solo, veramente? Che gran comodità questa casa. Posso stare seduto in poltrona oppure sdraiarmi per dormire laggiù. Qui posso mangiare e qui farmi una doccia. Senza mai scendere sulla terra. Già. Sono così tanto felice. Big non mi mancherà proprio per niente. Neanche Ruby e nemmeno Twiba. Neanche la casa. Neppure il piano. Vedete? Una foglia. A che mi serve, Big, quando ho una bella foglia? C'è qualcuno? Small se n'è andato, abbiamo il cuore spezzato. Si trova nella sua casa nuova, da soli lui ci lascerà. Che grande emozione, la gran confusione che c'è ovunque sei tu. Come scordare, come sai farti amare, anche quando c'è da litigare. Small se n'è andato, abbiamo il cuore spezzato e lui ci manca già. Bene si trova nella sua casa nuova, da soli lui ci lascerà. Possiamo salire? Finalmente avevo perso le speranze! Figurati se non saremmo venuti a trovarti. Devi imparare a essere più paziente, Small. Beh, forse sì. Veramente io sono molto paziente. Allora vi sbrigate. Ah!
vero, è utile per vedere il panorama. Però se volete trasferirvi anche voi potete farlo. Cos'è stato? Che ne dici di tornare tu a casa? Grazie, accetto l'offerta, Big. Allora io prendo il frigo. D'accordo.